Sono le 18 di martedì quando una pattuglia di carabinieri in Borghese durante un servizio pianificato di controllo individua due persone che con fare sospetto si muovono a piedi nei campi di Levego. La coppia viene seguita a distanza dai militari che nel frattempo chiamano i rinforzi. I due sospetti raggiungono i complici che li attendono a bordo di una Peugeot 407 nel parcheggio del ristorante Marta d'Oro. E a quel punto scatta il blitz, sotto gli occhi di alcuni cittadini e avventori del locale che si lasciano andare a incitamento e applausi. 3 dei 4 fermati sono di nazionalità bosniaca, uno solo è croato, tutti giovanissimi, fra loro anche una ragazza di 19 anni. Nella loro auto vengono trovati grossi cacciavite, oltre a monili in oro e argento, che si presume arrivino da qualche abitazione visitata nelle ore precedenti. Solo uno dei 4 finisce a Baldenic perché è già colpito da un ordine di arresto del Tribunale di Treviso per reati contro il patrimonio. Gli altri 3 vengono denunciati a piede libero per ricettazione e possesso di strumenti di effrazione. È presto per capire se i 4 fermati siano gli stessi componenti della banda che ha messo a ferro e fuoco la Valbelluna nelle ultime settimane, ma è già una buona cosa sapere che il rafforzamento dei controlli, grazie alla sinergia tra l'Arma e la Polizia, garantisce il risultato. L'attività operativa svolta dal comando provinciale di Belluno è di tutto rilievo. È vero che c'è un lievissimo incremento dei furti in abitazione che credo sia pari all'1%, ma è anche vero che l'azione di contrasto si esprime in misura più che proporzionale rispetto a questo aumento. L'altissimo ufficiale dell'Arma ha incontrato le massime cariche civili e militari della provincia e con loro si è congratulato per il livello di sicurezza garantito alla collettività, tale da consentire di rappresentare Belluno e la sua provincia come un'isola felice. Il generale Mezzavilla, stigmatizzando le iniziative estemporanee sbocciate in questi giorni di particolare tensione per i furti in casa, ha esortato i cittadini a rivolgersi al 112 e al 113 per accelerare l'intervento dell'Arma e delle forze dell'ordine, perché, ha detto, le informazioni sui social network e chat lasciano il tempo che trovano.